paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime, and bad mistakes I've made a few. Ciao a tutti, amici di On Air. La febbre da elezioni europee sta contagiando letteralmente tutto il continente, tra spot, selfie e cartelloni pubblicitari. In televisione non si parla d'altro che delle ricette per cambiare l'Europa, per ridare equità sociale e far ripartire l'economia. Dall'Inghilterra al Mediterraneo si parla solo di rivoluzione, di unità, di equità, di aiutare i più deboli e di contrastare i poteri forti, aumentare il potere d'acquisto delle famiglie, ridurre i contributi per le imprese, stando però attenti ai parametri di Maastricht. Più che una ricetta nuova, sembra una minestra pronta per essere riscaldata. Poi c'è l'imperante invasione degli anti-europeisti, che probabilmente riempiranno i seggi di Strasburgo dopo aver promesso di distruggere il progetto europeo, un po' come se il diavolo, dopo aver mangiato pesante, per digerire si facesse un cicchetto d'acqua santa. Per loro l'euro è il peggiore di tutti i mali e propongono di distruggerlo senza chiedersi cosa venga dopo, ammesso che ciò sia possibile. Ma è uno slogan molto di moda e serve a catturare i voti di chi non arriva a fine mese e trova sollievo nelle parole di un cantaslogan come anni fa si faceva con la messa domenicale. Sì, perché ormai la politica ha sostituito la religione nella quotidianità delle persone, in particolare di noi italiani. Infatti, non sappiamo quale partito scegliere, in genere votiamo quello dei nostri genitori, senza però leggere il programma elettorale. Votiamo un volto, un messia, che ci promette la moltiplicazione degli stipendi e il dimezzamento dello spread, senza neanche sapere cosa sia lo spread. Votiamo perché non si può fare altrimenti, perché se no vince Berlusconi o peggio ancora i comunisti. C'è chi chiede voto e chi nonostante non ci creda vota lo stesso perché se no sei un cattivo cittadino. C'è infine chi è agnostico e chi bestemmia. C'è chi ha perso la fede, perché da troppi anni aspetta un segno che non arriva mai. Ma c'è soprattutto una terribile malattia che lega la fede religiosa alla politica. L'ignoranza. Non la stupidità, ma la mancanza di saper inserire le proprie conoscenze in un più ampio ambito storico e culturale. Non esistono ricette per salvare l'Italia e l'Europa, come non esistono ricette per la vita eterna. Perché siamo figli della nostra storia e degli errori dei nostri padri. E dovremmo ricordarci di ciò quando andiamo a votare, perché la politica, infine, non è altro che fede. E non si vota con la testa, ma con il cuore. I paid my dues, time after time. I've done my sentence. But committed no crime and bad mistakes.